RANDOM COOP L'avazzo a modo mio C'è un messaggio subliminale E torna Torna a casa Lessi Se mettevo la G al posto della R Togna Togna che ci fai qui? Adesso come si fa inizia la partita? Pronto Pronto? Come è questa la vita di me? E' male Ok partita Vediamo se c'è qualche schermata introduttiva Qualche filmato iniziale Vediamo cosa c'è Mi pare che si deve vedere a parte Si c'è un filmato iniziale Che bello Sono un buco di culo Guarda che linguaggio è Inizio i recalci Che cavolo di voce era? Senti se il capitano è in combutta con i pirati Avrà dei contatti qui E la prima cosa che farà questo Chiacazzi è incontrarli Minchia il linguaggio è proprio L'alto livello Salivan Salivan È perfetto E noi daremo la caccia a quel bastardo E gli taglieremo la gola Ecco Arriva l'altro La barca del capitano La barca del capitano Il capitano Il capitano Findo Sabbiamo Dai ci sparo Ti sparo Ma anche questo vecchio qua Mi si deve dare una calmata Adizione Serni in 4 Oh pronto ancora Non si può essere pronti Scegli armamento Scegli armamento Aspetta Amica Le robe fatte la code Poi Primaria Classe a cazzo Che cosa si Non mi ricordavo di averlo chiamato così Cioè Ho chiamato Classe a cazzo Così Va bene Allora Allora Senti qua Sabottatore Armamento stealth E tanti tanti esplosivi Ma gli esplosivi sono stealth? Non per dire Ma Come faccio cambiare qua Armamento Classe a cazzo Voglio farne un'altra Vai Io sono pronto Sabottatore Cacciatore Rissaiolo Pistolero 7 6 5 4 3 2 Attenzione Erano in 4 Mi senti bene col microfono Non è alto Sì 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 Erano in 4 Adesso siamo In 2 Magicamente Ti farò capire qualcosa Che ci farà perdere No Stai usando il joystick Il joypad Vabbè Guarda Perderemo che tanto Sono abituato Adesso si vita Di fare Di buonanotte Di fallout E quindi Va a far male Oh Set Set Ci sono propri Perché sei blu? Merda Ma l'hai Ma ti sei già fatto scoprire? Eh L'ho visto uno lì Tu spieghi Perché una guardia Deve stare qua A portare così Ma il lit marker Sufra cry Non li ho mai visti Giuro Credo che li abbiano messi Per la modalità cooperativa Vedi quel barile? Ora non c'è più Bravo Allora Io Facciamo così Tu ti occupi di quelli a destra Io di quelli in alto Abbiamo Facciamo così Mi occupo Ah Bomba Ha lanciato una granata Dove sei? Dov'è la granata? Non vedo Io sono Besserger Quindi vado avanti E quello lì Assist uccisione Sì Vado a ritirare il mio premio I punti dell'essere lunga Quando fai assist uccisione Volevo ricordare come questo gioco Può essere anche stealth Ma noi non lo siamo Oh mi devo curare Possiamo ricordare come questo gioco Nella modalità multiplayer Faccia altamente A Aare Il single player Il single player è molto bello No ho finito le munizioni Beccatevi questo Allora come si Non ne ho preso manco uno Manco uno ancora Oh aspetta Eeeh Bam Non è morto nessuno Non è morto nessuno Assista uccisione Vado ancora a ritirare il mio premio Io non ho più munizioni Di niente Come si fa certo Con quel corpo al corpo Con F vero Ole Dammi qua la K Vai io prendo la K Perché la K è figo Aspetta che no Riprendo questo Ecco qua Cosa stai facendo Isaac Dove sei? Ma che cazzo ci fai? Ah Mi fai distrarre poi Tu mi fai distrarre La gente non mi caghera Ma che C'è un fucile che è partito via volando Tipo di questo qua E' volato nell'acqua Ricordati Pris Noi siamo guerrieri Il capitano ama le compagnie violette Quindi Cos'è successo? Non lo so È una merda Ho bisogno di una rianimazione veloce Oh cazzo Ma che Ma che Ma da dove? Bella siamo già morti Aspetta che cambia l'armamento Ma no ma qui è colpa mia Non per il controller Più che altro volevo coltellare qualcuno Ma non ci può coltellare Che cavolo di stealth è? Dai faccio il calciatore Ma sì Io prima ho coltellato Come ha fatto? Oh checkpoint Ok Altro che Dark Soul qua Che checkpoint Oh buono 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 Abbassato Stealth Stealth Appunto Oh cavolo Stealth Ti hanno già visto Ti hanno già visto Oh c'è anche l'Exp Sì Qualcosa di utile Si lo agendo il cecchino fallito Ok No perché ha sparato lì Non dico che c'è una buona secondaria Bruiz Una cosa Come vedi la scivolata? Palla Eh no aspetta ho sbagliato Scusami Intanto loro ci sparano Ma chi se ne frega Non riesco a farlo Aspetta Mi devo concentrare Ok pronti La faccio Ah Perché non ha coltelli Mi è arrivato un razzo Mi è arrivato un razzo Bruiz Senti Concentriamoci Mi è arrivato un razzo in faccia Non è colpa mia Non ci si poteva concentrare Allora adesso concentriamo Abbiamo scherzato finora Siamo fra amici E facciamoli in stealth Facciamoli in stealth Ok abbassati Qui ci sono i razzi Guarda qua Serve un esplosivo? Ci sono degli esplosivi E intanto lo urliamo no? Si appunto Per dire Facciamoli in stealth Hai capito Qui ci sono esplosivi Ci hanno già visto Si Non so come funzioni lo stealth qui Mi sa che tipo Se non lo fai dall'inizio Si rovina tutto Ok ho capito Assist uccisione Bello come fa il suono Quando uccidi qualcuno No? No ma è bello che ci sia Lit marker Sì è un po' strano Stiamo facendo Un net match Su Call of Duty Bene Si ma se lo sbaglio Bene Giorno anche su Oh lancia razzi Alla testa No No headshot No Alla testa La mia testa fa male Ho colpito una cosa a caso Con le nonce granate Olè Non ho preso nessuno Ma com'è possibile? Non ho preso nessuno Guardami Ho imparato una nuova cosa Eeeh Eh no beh È abbastanza normale Ho pochissime munizioni io Che ci fanno gli umili terra qua? Allora Facciamo fuori quello lì Due vittime Non da Double kill Due vittime No che cazzo Succede Meteoriti Meteoriti Proviso Sì certo Meteoriti Come no Prendere le munizioni Non si può Non c'è il fuoco amico Eeeh Sono triste ora Ma perché non mi fa prendere i razzi Eh i razzi Ah eccola Buona Sto ricaricando Signori Ma come corre? Due vittime Due vittime Alla testa Due vittime Corre Mai visto il tizio che correva felice saltando Assist uccisione Oddio le traduzioni Pris c'è posto per un terzo impiccato qua Non ce n'è bisogno Saranno loro il terzo impiccato Non io Guarda ci fai te là Non prendere sole Mori Non si può saccheggiare la vittima tipo Ma non si può fare un cazzo Ecco perché non si gioca Si può sparare Si può sparare Si su binari Sono potenziato Anche io sono No io sono nella merda Che po' roba Curati Ti si può curare? Si con Q Almeno hanno tenuto questa cosa qua diamine No aspetta con Q non ci si cura Quando arrivi a vita bassa però eh Ok ma Q su binari E' uguale E' uguale Sei finito Ma che cazzo Ah ho fatto una coltellata Ma dai Ma che Ma o ma Vi siete buttati Vi siete buttati entro Via terra Ma ecco ti ho ficcato qualcosa Ma qualcuno mi sa che cosa è successo Cioè a coltellato Mi sono caduto pure io Tipo sono inciampato su me stesso Sul tuo stesso coltello Eh Ma perché i fucii volano Della gente Prinzi io non so come ci fa Ci si fa curare Eh allora si è finito Guarda che la mia bella secondaria Assaggiate le mie granate No ma no Un po' coltella Successo Inizia la caccia Ma di qua C'è qualcuno qua Libera il prigioniero Chiacchia apre No aspetta aspetta Rimani fermo là Prinzi potrebbe essere una trappola Ventiti un attimo dietro Mettiti vicino a questo barino rosso No è cagare Ok apriamo Vediamo Aspetta aspetta Le munizioni Sapei Ciao Chi è Sapei Stavo pescando Quando quei pirati Yei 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 Ma voi siete gli stranieri A caccia dell'inglese Inglese Abbiamo passato di qui Orlando che dei pazzi furiosi Volevano i suoi soldi Compagnino magicamente Gli altri No a parte che non Ci sono personaggi Che non c'entrano a niente Comunque Dividete con me i soldi E sarò il vostro braccio destro Ma dove l'ha tirata fuori Quella radio Ci servirà la mia barca Siete bravi con le chiavi inglesi Ruz Io non so niente Te Fai tutto te Ma io le chiavi inglesi Non le conoscere Quelle italiane Le ho già usate A casa mia Ma quelle inglese Guarda Oh scegliamo l'armamento Vai Ancora Scegli armamento Mettiamo qualcosa di Meno stealth Pistolero Vai Io faccio il risaiolo Sempre Voglio un personaggio veloce Io sono pronto Andiamo Ah io con l'ultima X100 Altro che te Vai Sono proprio ricurioso Di vedere cosa succederà adesso Dovrebbero esserci delle dosi Nella casa Non ho munizioni Ho un nuovo livello Sono livellato Così Presto Mi servono munizioni Wewewe Aspetta Io ho preso la mia dose Anch'io Andiamo Andiamo in barca Vai Aspetta Aspetta Le munizioni Ma dove sono I riforni I rifornimenti Ho trovato Ho trovato Le cose Un aspetta laser Sembra che più che c'è il pene laser Dove ce l'hai messa quella roba Aspetta Se c'è un indicatore degli esplosivi Vuol dire che ci sono anche le munizioni Da qualche parte No? Vabbè andiamo Fanculo Io sparerò con gli occhi Devo essere su Battlefield Dobbiamo ricaricare Riparò io la barca Merda soldato Ok a posto Perché c'è sto cuore che batte tipo? Non lo so ma la barca è a posto Quindi? Oh guarda ci sono munizia qua No no non sono munizia No no niente E' cosa della No è stata la barca Perché c'è sta musica? Oh no c'è qualcuno che spara Ah ecco perché c'era la musica Perché devo fare saltare in aria quei tipi Parto due vittime Oh arrivano dalla collina Che guarda Tutto qui Da lì da lì da qua Eccoli Non fa male il culo eh Ma che E' saltato via Ma che cazzo succede in sto gioco Vai a coltelle basse In sto coop In sto coop veramente Gente che tipo la coltelli ti vola via Gente che la coltelli e poi ti accoltella Mentre è morta Ah anche Qualcuno dietro di me? Che c'è fai da qua dietro? Vieni qua ti uccido adesso Qualcuno mi ha Mi ha preso al culo Ok non riesco da Eh ho fallito il corpo a corpo C'è qualcuno che si sta rotolando su di me Isac aiuto Ok aspetta No Grazie Molto gentile Dovremmo andare a riparare la barca tecnicamente sai Ah cazzo è vero Veramente intendiamo difenderla E' vero ma vabbè dobbiamo ripararla Più che difenderla adesso Io prendo il cazzo di a capo Ma chiuce l'altra barca Oh no Pronti bastardi Morite Eeeh Ma che roba Ma io prendo armi che hanno due munizioni Qualcuno mi può dare qualcosa E beh sei te che vuoi essere pistolero e essere veloce Sai com'è Meno proietti Dove vai te Ti ho visto eh Vieni qua Dove sca... Ma che non mi caghi Ehi Sono qui Ciao ragazzi Uno C'è un fatto che non sapeva dove mirare No ma c'erano quelli che non mi cagavano Allora prendiamo un po' di munizioni Oh Prezzo Ho trovato un cesso Allora cagli Guarda Aspetta un attimo Allora c'è un attimo Allora c'è un attimo